Si svolgerà il prossimo venerdì 18 ottobre il premio Acamante e Fillide presso il Castello Ducale Colonna di Joppolo Giancazio, Agrigento, il mito del mandorlo in fiore, ed è promosso dall'Accademia Belle Arti Michelangelo. I riconoscimenti andranno a personalità della medicina, dell'arte, del mondo della cultura, scelti da una qualificata giuria. È un premio internazionale, il premio Acamante e Fillide, nel quale saranno premiati personalità non solo della medicina, dell'arte, ma anche di altri settori che è giusto riconoscere. È un premio che si svolgerà nel pomeriggio di venerdì giorno 18 al Castello Ducale Colonna di Joppolo. Avremo anche degli incontri stampa la settimana precedente ed è un premio che molti tengono, perché anche il comitato organizzativo e il comitato di selezione è formato da insigne personalità. Come mai? Cosa scaturisce questa idea, professore? Si parla di mandorle in fiore, ma molti non sanno il mito del mandorlo in fiore, Acamante e Fillide, quest'amore che continua negli anni, che vede il fiorire dei mandorli in fiore già dal tardo inverno, e che è un amore che continua negli anni proprio con la fioritura del mandorlo. Io consiglierei a coloro che sono interessati di leggere proprio sul mito del mandorlo in fiore, Acamante e Fillide, anche su Google ci sono notizie e cose interessanti.